Il riconoscimento a patrimonio dell'umanità delle colline di Conegliano e Valdobbiadene apre delle possibilità sconfinate. Tra queste sicuramente anche l'aspetto urbanistico del paesaggio e del territorio. Il quotidiano del Piave ha voluto approfondire l'argomento attraverso una conversazione con Bruno Barel, avvocato, esperto di diritto urbanistico e docente della Scuola di Giurisprudenza dell'Università degli Studi di Padova, autore di oltre 80 pubblicazioni di carattere scientifico e divulgativo. Avvocato Barel, il recente riconoscimento a patrimonio dell'umanità delle colline di Conegliano e Valdobbiadene lancia l'ipotesi della riconversione di stalle, fienili e altri fabbricati ad uso agricolo ormai spesso in disuso. Come potrebbe applicarsi questa ipotesi nel concreto per un privato cittadino che potesse disponere di queste proprietà? Credo che sia una grande occasione per un'iniziativa corale, non per addetti ai lavori un po' che riguarda l'intero territorio, per fare lo chiamiamo noi cleaning del territorio, una pulizia, è un riordino che non significa né aggiungere né togliere, significa valorizzare quello che c'è. E valorizzare è una parola molto importante perché non significa restaurare o riempire di cose, significa capire il valore che tutti questi oggetti hanno, perché ho visto nello studio preparatorio del piano regolatorio di Valdobbiadene un'indagine bellissima sulla storia dei vari sassi usati per le case vecchie, del tipo di legno, del posizionamento per sentire il suono delle campane. Cioè dietro a ogni sasso ci sta una storia. Basta raccontarla perché quel sasso ti sembri diverso. Allora, recuperare non significa un'operazione architettonica, è un'operazione culturale, perché significa dietro quei sassi capire la fatica che c'è stata, l'intelligenza delle persone ed è anche capacità di trasmettere tutto questo a chi verrà, perché chi verrà verrà esattamente per dire attorno al prosecco c'è una civiltà, mi aiutate a capirla. Il riconoscimento a patrimonio dell'umanità delle colline dell'Alto Trevigiano, dell'Alta Marca, insomma, tra Conegliano e Valdobbiadene, aprono delle possibilità sconfinate anche in termini di nuove figure professionali e questa volta con gli occhi di docente, insomma, di un uomo che vive anche attraverso gli occhi dei suoi ragazzi, dei suoi studenti. Come vede il futuro per questi giovani che sceglieranno di restare sul territorio e di investire il proprio tempo qui con le loro idee, con i loro sogni, con la loro fantasia? Noi abbiamo una straordinaria opportunità e dobbiamo coglierla oggi, ma pensando che il mondo si muove. E quindi io penso che sia molto importante in questo momento giocare bene le nostre carte. E le nostre carte sono prima di tutto l'intelligenza e la fantasia dei giovani. Allora dobbiamo formare una classe dirigente che difenda questo patrimonio nei decenni. Per farlo occorre una mobilitazione che attraversi tutte le istituzioni e anche l'università. L'Università di Padova, nella nostra sede di Treviso dove io insegno, per esempio ha attivato un corso di diritto agroalimentare e per la prima volta lo ha affidato a 3 docenti diversi, perché dentro ci sia l'esperienza del diritto internazionale europeo, del diritto amministrativo, del diritto agrario. Quindi è il primo corso in qualche modo interdisciplinare che attiviamo, ma su un tema strategico. Formiamo questi ragazzi che saranno risorse sul territorio, ma c'è molto altro da fare perché la risorsa non sarà solo il prosecco. La grande risorsa sarà che 7 miliardi di persone sono potenziali ospiti interessati alla bellezza di questo territorio. Non devono venire tutti e tantomeno tutti insieme, ma ne nascono ogni giorno. Allora spiegare a queste persone che vale la pena guardare in faccia chi è produttore, andare nella sua casa, conoscere la famiglia, vedere le vigne, cioè
è importante che il prosecco diventi un'emozione totale che porti a dire: ho visto le colline, ho visto le persone, ho visto la luce che si vede dal Fol guardando la pianura, e tutte queste persone devono andare a casa dicendo: merita andarci. Questo significa rafforzare l'offerta turistica e far venire la gente perché cammini, non venga in macchina, prenda la bicicletta, venga con rispetto e dorma in luoghi magari semplici e spartani, ma che sono un valore, perché già gli hotel ce l'hanno anche in Cina, ma il rustico coi muri di sasso non c'è, lì c'è. Quindi per tutti loro è l'unica occasione al mondo di vivere quell'emozione. Allora noi dobbiamo formare giovani, colti, che prima di tutto capiscano ed apprezzino queste cose e dopo che le sappiano comunicare, cioè mediatori culturali. È richiesta grande competenza, grande passione, ma sarà un lavoro ben pagato, perché trasmettere cultura è importante nella vita e ci saranno le persone che pagheranno per questo. Dobbiamo prepararci e su questo daremo lavoro a tantissima gente. Basta avere passione, credere in quello che si fa, ma secondo me non mancherà mai lavoro. Certo, sono lavori nuovi, bisogna dimenticarsi le vecchie etichette e pensare che il mondo nuovo ha bisogno di parole nuove e di servizi nuovi. Tutti i lavori stanno cambiando, stanno nascendo nuovi spazi. Io penso che questa grande iniziativa, nella quale il Presidente Zaia ci ha messo non solo l'intelligenza ma anche tutta la sua passione, perché se non sentisse profondamente queste cose farebbe fatica a trasmetterle. Tutto questo lavoro e questa passione devono essere, come dire, contagiose, e se abbiamo centinaia, magari migliaia di ragazzi capaci di raccontarlo al mondo, noi costruiamo la fortuna dei prossimi 100 anni, non dei prossimi anni finché dura il commercio internazionale del prodotto, perché il prodotto può anche passare, ma questa parte del mondo non passa e non è clonabile in Cina, è solo qua. E bisogna dire alla gente: se vuoi questa emozione nel mondo solo qui la trovi, bisogna farglielo capire e fargliela provare. Questo ci salva anche in tempi difficili di crisi, perché la bellezza è unica, la bellezza è sempre un assoluto e la bellezza vale per il mondo. Gli altri avranno altre forme di bellezza, ma questa non ce l'hanno. Quindi è una risorsa formidabile.